Allora amore cosa deviamo dire a mamma? Cosa vogliamo dire a mamma? Tu ci manca? Glielo dici? Sì! Guarda! Ti manchiamo mamma! E ti amiamo? Ti amiamo! E come siamo a casa? Siamo male? No, bene! Siamo benissimo? Sì! E fai il bravo a scuola? Sì! Sì? Sì! E papà fai il bravo? Sì! E neri brava? Sì! E mamma non deve mollare vero? Deve essere forte? Mmh! Mmh! Non deve litigare con i bimbi cattivi? Ti lo dici? Non dobbiamo... Non deve lei! Neanche noi, infatti! Non dobbiamo litigare con i bambini? Cattivi! Ciao mamma, ti amiamo! Ciao mamma, ti amiamo! Amore mio! Ciao! Ciao mamma, ti amiamo!